Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandante Veneziano, siamo su MotoGP 13, ragazzi, diluvio al Mugello, 11° posto in griglia, siamo nel Gran Premio di casa, dai svegliamoci, portiamo a casa un'altra bella vittoria, proviamoci quantomeno perché siamo un po' indietro dai primi. Eccoci qua, Gran Premio di casa ragazzi, 11° posto in griglia. Faccio proprio fatica a riprendermi dopo la MotoGP, cioè prendere la confidenza con la Moto 3, con sto scooterone di merda è proprio dura. Vai, la principessa Sissi e il mareggiano di merda, insieme, tutti insieme appassionatamente, vai. C'è il sito web che mi rompe i maroni. Dai comandone, andiamo a vincere il Mugello. Occhio, bravo. C'è il mareggiano di merda, il Marquez sta roccato. Il fratellino, dai. Vai Kume. Portaci a casa la vittoria al Mugello, sotto il diluvio italiano. Grande comandone. Un diluvio incredibile. Occhio. Dai, che il Marquez roccato lo dobbiamo superare subito, cazzo. Ciao, bello. Siamo quarti, c'è Vino, Gattusino e Salmone, probabilmente. Occhio, comandone. Dai, che non devono scappare via sti stronzi maledetti. Sti maledetti stronzoni. Puttana, non riesco ad abituarmi con sta moto, mi viene da frenare prima. Concentration, please, concentration. Ho questa curva che è sempre pericolosa, anche se le moto sono lente. Adesso non riesco a prendere i primi tre, ma porca di quella porca. Dai, comandone, tira sta moto per cortesia. Un bel vantaggio sul quinto, però siamo indietro rispetto ai primi tre. Invece io voglio vincere. Dai comandone, dai comandissimo. E anche Vino è superato. C'è Gattusino e Salmone, fio. Gattusino e Salmone. Dai, prendi la scia di Rino Gattuso. Dai, prendiamo la scia. Niente da fare. Primo giro completato. Giro record di Salmone. Occhio che mi può superare Vino, invece no. Siamo terzi, molto vicini, però è bella la Moto 3 perché sono tutte combattute le gare, non c'è niente da fare. Non sbagliare comandone. Dai, tira fuori una prestazione decente. Occhio, mamma mia, sento delle vibrazioni. Niente, il comandone non ce la fa. Che lotta, raga, dai che c'è bagarre. Dai che c'è bagarre. Grande comandone. Dai che possiamo vincere sta gara, la possiamo tranquillamente vincere. No! Però non devi fare ste cappelle sui campi, ma no! Sono da parcampi, fioi, Farming Simulator, altro che MotoGP. Che lotta però ragazzi, che lotta, che duelli, ancora Farming? No, per fortuna. Cordolo puro ragazzi, cordolo puro. Dai comandone però, dai che stai andando pianissimo adesso. Niente da fare ragazzi. Questa per fortuna è una curva che prendiamo sempre bene. Dai comandone che c'è il final lap comandiano. Ok, siamo secondi e forse primi. Ciao Salmone. Ok, adesso voglio la fuga comandiana e voglio vincere il Mugello. Voglio la vittoria nel Gran Premio di casa, così Torio è contenta.
2 minuti e 7. Fastest lap comendiano, sono sicuro, ragazzi. Giro record comendiano. E si gode. 8. Attenzione che sento dietro. Sento dietro Salmone, ragazzi. Sta pioggia però che rompe i maroni. Siamo là, ragazzi. Siamo là. Salmone vicinissimo. Sarà forse il modello più equilibrato di tutti. Questo, mamma mia. Ho sentito la moto partire qua. Dai, comendissimo. Oh, c'è Salmone. Dobbiamo chiudere la porta a tutti i costi. Bravo, comendone, questa è una buona curva. Non per campi, per favore, grazie. 5 decimi di vantaggio su Salmone. Dai, dai che siamo. Abbiamo un piccolo vantaggio, ma quasi niente purtroppo. Qua ho frenato troppo, non c'è niente da fare, non riesco a trovare ancora. Attenzione a Salmone, questa è la curva pericolosa. Superata questa sono un po' più tranquillo. No, quanto ho frenato. No, che errore che ho fatto. No, mi inculo la vittoria all'ultimo giro, no, come tante volte. Questa è la mia curva, non la posso sbagliare adesso. Bravo comandone, ciao, e mangiami il pacco. Final curve in vero inglese e andiamo a vincere il Mugello. Molto bene, dai che fa morare la vittoria in casa. Fa morare la vittoria in casa. E il Cubentone va a vincere la seconda gara stagionale al Mugello e si gode. Winner. Grande vittoria, ragazzi. Guardiamo Twitterone. Allora, Luca Toni Elias, grande veneziano. Salmone. Luigino Salmone, ultimi giri di gara veramente tiratissimi. Vizioso, grande prima posizione. Buono. Prossima gara, Catalonia e Spana. Speriamo di beccare il sole. Resta nel team. Gran Premio di Catalogna. Buono, seconda vittoria in gara, sono contento. Una gara che fa veramente morale, ragazzi. Ok, allora, mail. Molto bene. Solite stronzate della zoccolona. Twitterone. Allora, Fenati. Oh, il frenato. Settimana impegnativa con gli sponsor. Cornflakes, domenica si corre in Catalogna. Il Marchezzo Taroccato, ciao a tutti, il weekend a Montmelò sta per cominciare. Buono, ragazzi, grandissimo secondo posto. Possiamo vincere tranquillamente in Spagna. Dobbiamo fare una gara perfetta, però. Vai! Ancora non mi sono ambientato alla grande, perché comunque ho fatto tantissimi anni in MotoGP, però se ho fatto il secondo posto in qualifica vuol dire che proprio rincoglionitissimo non sono. Occhio. Ecco, prima curva già di merda intanto. Sono andato troppo tranquillo. Ho perso un po' di posizioni, ma possiamo recuperarle subito. Vai comendone. Quarto posto la principessa Sissi davanti, poi il Gattusino e Vino. E c'è anche il malesiano di merda che spacca i coglioni. Dai che siamo già secondi, dai che siamo già secondi di nuovo. Però sono gare combattute, cioè in Moto3 non c'è niente da fare. Vai comandone, vai la chicane qua. Attenzione, ok. Sono teso, Fioi, sono teso perché ce la giochiamo sempre al limite. Ero più tranquillo in MotoGP, cazzo. Vino è forte, non c'è niente da fare. Mamma mia, quello è scattato il tamponamento. Occhio, questo l'ho preso un po' di merda, ma sono ancora secondo, meno male. Questa l'ho presa molto meglio, dai, dosiamo un po' il freno, l'acceleratore qua. Bravo comandone. Primo giro completato
Primo giro completatus. Ok. 2 giri al termine. 1,58,9 per il Comedone, 7 decimi di vantaggio su Vino. Fastest lap comendiano. Guarda che rischio, incidente per Vino. Mi è arrivato in bocca, ragazzi. Mamma, cosa ho rischiato. Cosa ho rischiato, ragazzi. Però sti cazzo di motociclisti, sti piloti, se freno di più, vabbè, ok, è sbagliato, però spostati un attimo, Dio santo. No, mi arriva in bocca. Mamma mia, mi ha proprio inculato. È andata bene, però. Andiamo tranquilli. Che solo noi possiamo incularci questa vittoria, ragazzi. Solo noi. Only Comendone. Bravo Comendone. 6 decimi diventato su Gattosino. Questa è un'altra gara piena di tensione, perché alla fine siamo là. Siamo tutti là. I primi sono tutti insieme, appassionatamente. Occhio, interna è grande qua Gattosino. Bel sorpasso, non è finita, ragazzi. Non è finita sta gara, non è scontata la vittoria. Qua faccio una brutta curva. Bravo Comendone. Occhio, non andare per campi, no farming, manco male. Ok, final lap. Final lap veneziano. Ci stiamo attenti in questa curva, prendiamola anche esterni, ma stiamo attenti perché se mi è andata bene prima ma può non andare sempre bene. Questa l'ho presa ancora più di merda se possibile. Ma siamo ancora primi, dai. Dai che voglio un'altra vittoria. Tutte gare sofferte, però. Ah, Dio mio, Gattosino è là. Non sbagliare, Comendone, non puoi sbagliare all'ultimo giro, te prego. Che bello per non avere il problema delle gomme, che sono tranquille, che non si consumano. Sono proprio cose che mi fanno molto, molto piacere. Tanto Salmone supera Gattosino, ragazzi. Salmone tenta la remontada ittica. Perfetto. Grazie. E il Comendone va a vincere anche in Spagna, in Catalogna, e si gode! Winner! Grande vittoria in Catalogna. Vediamo i Twitter della prossima gara. Alla Fogger, ragazzi, ho passato 3 settimane ad allenarmi per questa gara. Vino, tornare in Olanda è sempre un piacere. Il marchio è tutto arroccato, è bello arrivare ad Assen. Ragazzi, qualificazioni di merda in Olanda e si gode, 16° posto, però possiamo comunque rimontare. Anche se la vittoria secondo me è un po' dura, perché abbiamo visto qua che se parti male è molto molto difficile, ma proviamoci. Vai, andiamo ad Assen. Gran Premio d'Olanda. Siamo già al 10° posto, comunque per fortuna abbiamo una moto molto molto veloce, la più veloce. Mi piace un casino sta moto come colore arancione, che è il mio colore preferito, e celeste così, proprio me la godo tanto. Occhio Comendone, però se basta ciaccolare pensa a portare a casa un bel piazzamento. Siamo primi in classifica insieme a Salmone, stessi punti, 114. Dai Comendone, spingi sta carriola, cazzo. Devi spingere questa carriola. 7° posto, dai. Non devono scappare via i primi, però mi raccomando. Occhio, non sta andando per campi. Mamma mia. A volte rischio troppo, però, Cioè, con una moto così lenta, più che altro, non ha senso rischiare. I primi non sbagliano una mossa, però, Che lento qua. Cioè, o rischio o vado lento. Cioè, via di mezzo proprio non esiste per il Comendone.
Poi sta pioggia che ad Asse non ho mai visto il sole, cazzo. Purtroppo hanno cappellato su alcune cose. È un bel gioco, però alla lunga veramente ci sono dei bug abbastanza fastidiosi. Però comunque nel complesso è un gioco molto divertente, mi sono stra-divertito in questi... Cioè veramente l'ho giocato non so quanto. Anche se c'è da dire ragazzi che io ho giocato solo per registrare, nel senso ho fatto talmente tanti video che praticamente ho giocato sempre con voi ragazzi. Ho giocato pochissimo da solo. A parte le qualifiche chiaramente. E un po' di allenamento all'inizio. Grande, Malesiano è superato. Ci sono sti primi tre ragazzi, che sono tre veramente drogati marci. Dai Malesiano, basta. Che rottura di coglione sto Malesiano. Vai Comendone, tira fuori una bella prestazione. Ecco, per tenere la strada del Malesiano per poco andavo per campi, molto bene. Questa non la vinco però, Qua perdo punti importanti. Cazzus. Dai Comendone, dai, tira sta carriola, dai. Per colpa di un Comendone. Merda, campi. Niente da fare, il Malesiano anzi mi sta insidiando sia il Malesiano che Marquez. Niente da fare, gara di merda e vabbè ci sta. Perdiamo la prima posizione nel mondiale. Salmone è secondo. Non perdo tanti punti però. Dai, tiriamo un po' sta moto, dai che stiamo recuperando. Andiamo che sui cordoli, che se ne frega, tutto non siamo in MotoGP. Qua ho rischiato tanto. Benissimo, però ho recuperato tantissimo. Grande Comenda. Dai, se devo fare il final lap comendiano. Dai, ce la possiamo fare a rosicchiare. Ho voglia di rosicchiare, ragazzi. Rosichiamo. Grande Comendone. Sono là adesso. Sono tutti e tre là. O quarti o primi. Bravo Comendone, sto facendo un giro finale strepitoso. Grande Kume. Ho recuperato tantissimo in un mezzo giro. Alla fine del secondo, inizio del terzo. Ho preso un bel vantaggio su Marquez di addirittura 2 secondi. Adesso devo fare veramente 3 curve perfette. No, campi. No, dai, non me la sbagliare adesso però. Madonna. Ma no, ma Cristo santo. Cosa sono andato a sbagliare? Sì, mi sono giocato la possibilità di recuperare qualche posizione, ho paura, Questa curva non perfetta. Ma porca la mignottona. Niente da fare ragazzi, niente da fare. Vabbè. Possiamo provare adesso, dai, l'ultima speranzella è adesso. La speranzella finale. Rischiala. Ma non basta. Non basta, ragazzi, dai, forse almeno una. Ha sbagliato, almeno una posizione la posso guadagnare. Grande Comendone alla fine. Forse due, no, peccato, che sfiga, però una l'ho recuperata. Vabbè, raga, alla fine non è andata male, un terzo posto proprio preso all'ultimo. Qua sono stronzo, risultato deludente, ma non per i maroni. Grande risultato. Twitterone. Allora, Rino Gattuso, ciao ragazzi, visto che testa Salmone, visto che gara è veneziano, rinominabile, penso solo alla prossima gara Comenda. Vediamo la classifica. Ok, Salmone primo, Comendone secondo, 4 punti di vantaggio per Salmone, sono molto tranquillo. Prossime gare, Sachsenring, Laguna Seca, che non c'è chiaramente in Moto3. Ora abbiamo Sachsenring, Indianapolis e Brno. Quindi Sachsenring vittoria, Indianapolis vittoria, Brno vittoria. E il Comendone va a vincere il mondiale. Raga, un saluto al Comendone veneziano. Comenda veneziano.
Commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.